augusta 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 augustea città senza tempo o è il tempo che se n'è uscito nata per gioco ha mutato pelle è cresciuta voleva essere una mera soddisfazione ma è divenuta un insegnamento se lo hai pensato significa che ti sei soffermato a pensarvi lo è è raro che l'uomo voglia intraprendere una costruzione di un'intera città e riesca a produrla senza alcuna forma di violenza è un po' come attualizzare una storia senza scrivere parolacce che sia un moderno paradiso agognato siamo di passaggio pellegrini forse in augusta è il protagonista che ha vinto la sua battaglia la nostra battaglia di uomini di anime di spiriti forse qui noi avremo pace augusta sei città per poeti per artisti in ogni tuo angolo in ogni tuo istante respiriamo l'immergersi di una pittura silenziosa e magnifica